Forse l'unica pecca di un viaggio a mare credo che sia la totale assenza di memoria nelle mani che si stringono per non dare spazio alla paura, per lasciare i palmi asciutti, caldi, vivi. Che importanza ha un nome che galleggia, o se dentro i polmoni c'è un passato fatto anche di piccoli momenti di gioia, tanto a riempire quelle due sacche e l'acqua. Che importa se si muore, tanto commemoreranno resti e lamiere, corone di fiori e parole scritte su lapidi luccicanti come i miei occhi aperti al cielo prima di chiudersi. In questo immenso galleggiare di silenzio c'è un pianto grande come questo mare, salato come questa fine, assurdo come questo preciso e maledetto attimo. Anche se questo è l'unico finale che mi è concesso, anche se mi è rimasta una sola lacrima di dignità, in questo mare vi posso giurare che fa la differenza. P.S. Non sono morto al negato, ma sono diventato una piccola macchia nera dagli occhi di Dio.